eppur si muove nato nel paese delle meraviglie sede della bianca torre pendente dimora arcaica di antiche famiglie che della scienza privavano la gente per lunghi anni sulla terra l'inverno ma un uomo al sapere si è prodigato Galileo è il suo nome eterno illustre genio e umile scienziato attraverso celestiali scoperte ha scosso il cielo e sua santità stravolgendo certezze non più certe che aprono la via a fresche verità l'universal moto aristotelico si è così inchinato al fallimento grazie all'ardente amor famelico dell'immortal padre del firmamento al cospetto di santi inquisitori costretto alla biura di chiare prove a vostri ha confesso eresie ed errori la terra è immobile eppur si muove